Pronto? 5, 4, 3, 2, 1, vai! Vai, 50 destri e sinistra 3 scivola! Vai, 50, vai! E destra 1 salino! 50, sinistra 2, 20 E al cancello, sinistra 2, 20 Al cancello, bianco, destra 2, 50 Destra 6, tieni, non mi senti? 3, tieni Cambio, strada sinistro, 50 Per tornante destro, mi senti? Sì 30, tornante destro, 30 E ingresso destro, 50 E inversione sinistra, 50 E inversione destra, leva Vai, convinto Bravo, 50 E attenzione sul ponte, no Attento E stacca per inversione sinistra E inversione destra Bravissimo, 50 E a cartello sinistra 5 per 2 Al secondo credici 1, vai! E 200 Destra 6, 200 Vai! Per Shikan ingresso sinistro Attento, 100 Adesso c'è un rumo 50 Vai! Uscita Shikan Destra 3, subito Sinistra 3 Destra 3, subito Sinistra 3, 30 E destra 3 Sfira da sinistra 5, lunga In destra In destra 6, 50 In sinistra 4, meno meno Strettoia E 200 sinistri a vista Al secondo cartello Stacca per destra 3 Stacca per destra 3 50 E attenzione Shikan Tieni sinistra Per ingresso destro Tieni sinistra Ingresso destro Azzui Shikan E destra 6 Per 2 Compressione alla seconda E sinistra 6, 200 E ritarda sinistra Ritarda sinistra In sinistra 4, lunga Sinistra 4, lunga E 150 Sinistra 3, lunga 50 E sfira a destra 50 Tiravina 6,500 E stacca per sinistra 3, lunga 2 tempi Stacca sinistra 3, lunga 2 tempi 1 E 2 100 Destra 4, 20 Dima mi senti? Sì, tira fino a 6,5 Destra 4, 20 E in sinistra 3 E sfira a sinistra Arrel Destra 3, occhio e salta Per sinistra 2, ballone interno Attento 150 150 Sfira a destra E al cartello blu Stacca per tornante destro Stacca per tornante destro Sali La bandiera La bandiera No 50 Sfira a sinistra 100 Arrel sfira a sinistra Per destra 4, meno E sinistra 3, lunga E sinistra 3, lunga Vai, vai, vai Al cartello Sinistra 3, lunga Lunga, sì Al cartello Sfira a destra E sinistra 6, lunga, lunga 80 E al cartello Destra 2,50 Destra 2,50 Non tira Per sfira a sinistra Fai quello che riesci Sfira a sinistra Per sinistra 3 E attenzione Cambio strada destro Ingresso destro Attento Giro balla E sinistra 2 E destra 2,50 Sinistra 6, meno Meno 150 Attento Ciccane Ingresso sinistro Cazzo Vuoi arrivare? Aprio Destra Però Non ci rimango Vai Vuoi che te le dico uguale? No, no Apri Se no ci spiatiamo Manca ancora poco Voi che te maneu E non ci rimango ... Spergando Non ci rimango Spergando Non ci rimango Ma che è successo? Guarda lo specchietto, noi lo specchietto Quanto cazzo ci manca? Manca poco, c'è una pagina Adesso c'è ancora E fallo passare Guarda lo specchio Finito Spi Spi Spi